Vai via dritto, vai via dritto, vai via dritto di là, tanto ci spasciamo qua. Vai via dritto, vai via dritto, vai via dritto. bella e noi passiamo da Ruscelletto andiamo in su e andiamo in giù in giù mi sa che troviamo e perché la troveremo l'acqua sicuramente adesso va dove vuole lei andiamo in giù mincharello adesso piove poi va dove cazzo vuole lei sicuro sicuro si diluvia wow finché che tempo da lupi porca rocca ma niente va bene andiamo via di qua qui perché ci voliamo giù in strada non ci voliamo in giù non ci voliamo in giù Grazie a tutti. Non ci vedo più, gli occhiali fanno cucù. Il tronco oggi no, non mi sembra a caso. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.